no cazzo no ma cazzo stamattina ma cazzo stamattina ma sei in atto l'altro faccia dobbiamo passare per forti di lì guarda che c'hai giù la cinghia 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. C'è giù anche tutte le cose delle bici. A zero. Ficca, l'ha fatto una legnata. Ma quando voleva girare? Mi sa di sì. E di qua non sali più ma neanche? No. Oh, taglialo qua. Bravo. Tant'altro taglio via anche di lì. Oh. Taglia anche questo. Ehi, ci sono le cose ma usciamo e basta. Tanto vado su. Strappa giù, strappa giù con le cose lì. Ehi, ci sono le cose. Non riesce a salire di lì ma neanche. Ehi, ci sono le cose. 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 Bisogna togliere quella pianta lì. Ehi, ci sono le cose. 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 E' questa che rompe le balle. Ehi, ci sono le cose. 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 Grazie a tutti.